Anche se la felicità ti dimentica a volte, tu non dimenticarla mai? Jacques Prevert La felicità è desiderare quello che si ha. Sant'Agostino La felicità consiste nell'ignoranza del vero. Giacomo Leopardi La miglior vendetta è la felicità. Non c'è niente che faccia più impazzire la gente che vederti felice. Alda Merini La vera felicità è godersi il presente. Senza dipendere dal futuro accontentandoci di ciò che abbiamo. Seneca La felicità è la felicità.